Io ero molto fiero di chiquita. Il mio nome, il mio unico nome è Aurora, la che amanece. E così mi chiamava la mia compagnia, la traba. Maricone, questi sono voi, maricone. Habermi arrancato il giugno con i bracci e mirare la cara. Esa è una vera mariconata. E poi mi dice maricone a mi por llevar pata. Echici. Echici. Venga per lo giugno.